Stelish Stelish, sono Johnny Stelish Il fotomodello più bello del mondo Domani ho un'importante sfilata di moda a Milano E ho molta paura perché Rischio che i miei bei capelli Si spettinano E poi non posso più lavorare come una volta Troti, arrivo, dammi la carta e genia One, numero uno